l'asfalto è molto scivoloso, molto pericoloso. Molto pericoloso. Molto pericoloso. E la ragazza che era con te cosa ha detto? Mi ha bagnato il sedile. Sembrava piena di sé, invece mi ha bagnato il sedile. Se ne trovo un'altra, non si fa avanti nessuno. Trovami qualche volontaria. Mi piace dire che siamo tra i più pazzi del drifting, no? Giusto, giusto, giusto. Mico. Cosa dire? No, dimmi tu. Qualcosa di meraviglioso, sono contentissimo di essere qua con il mio staff, persone stupende, compagnia bellissima, avete fatto veramente una bella cosa, sono contento di fare un po' di beneficenza per la SLA, tanta roba. Benissimo. Bravi, bravi. E ascolta che ti dico, le sensazioni qui a Viano e Terramotori, sai che qui si svolgeva il rally di Piancavallo, era tra uno dei più importanti, intanto uno dei tuoi accelera qui, Ma c'è Diego 40 che è così, E Terra di Motori, mi sembra che gli spettatori per oggi, intanto che è il primo giorno di trick, non manchi. No, è tanta roba, ripeto, c'è tanta gente, è bello, con Graziano Rossi, con tutti i personaggi che avete invitato, molto bello, siete stati veramente bravi, ripeto, bello. Bene, io... Complimenti, per il primo anno è già tanta roba. No, ti ringraziamo a te, tutto il tuo staff, il team, i ragazzi, perché poi alla fine anche a spostare i mezzi c'è lavoro, e immagino c'è strada. Tanta strada, tanto ci abbiamo anche qui. Tanta. Benissimo, di nuovo grazie. Lui era in Sicilia in ferie perché lui è lo stuntman di Gomorra, poi il commissario, sì, ma lui partecipa a tanti film, telefilm, cioè diciamo che con me ho dei gran piloti, sono il più tristo io. E nessuno ha voluto mancare. Mi sono girato perché ho sentito una certa caloria. Ho detto cosa è arrivato? È arrivato Diego con la macchina. L'altro matto. La sensazione è appena scesa. Vacca boia! Che succede? Questo è il mondo. Salve. Tutto ok? Tutto ok. E la signora un po' meno. Sì, molto meno. Ha detto che aveva dei problemi di schiena e gliel'ho fatti passare. Ha bisogno del fisioterapista? Abbiamo anche il fisioterapista. Dov'è? C'è un fisioterapista, sì. Bello? Oh, bello, sì. Però sono fuori, proprio fuori. Ma bellissimo, che cosa significa? Adrenalinico, adrenalinico. Ma quando arrivi proprio in piena, che arrivi in piena così, che cosa succede? Cuore a mille. Ma è la prima volta che fai questo? Primissima. Sì. La rifaresti di nuovo? Ma al momento avrei bisogno di respirare un attimo, poi vediamo. Possono fare i ragazzini il taxi drift, allora adesso ci andiamo a informare. Attenzione Non poteva mancare un due parole alle menti pensanti di questa organizzazione che in taverna se la sono giocata, no? Mirko? Molto piacere di questa manifestazione, devo ringraziare tantissimo tutte le persone che ci hanno dato una mano alla SLA, e Piero soprattutto che ci ha aiutato, Andres. Non dire cose che non sono vere. Però mi fa piacere avere una bella organizzazione e che il gruppo si sia sviluppato veramente bene. Ringrazio di cuore tutti quanti. Grazie. Posso dire la coordinazione generale burocratica, Andres Alzetta? No, niente, devo ringraziare io soprattutto Mirko, che ho conosciuto da pochi anni, ma è una persona spettacolare, di cuore. Avremmo fatto in 6 mesi, credo, una ventina di litigate di brutto, da sbattute giù il telefono.
ma l'amicizia va al di sopra di queste cose e soprattutto la solidarietà va al di sopra di certe cose. Grazie a tutti, grazie a tutti. Ci rivedremo ancora, grazie. Ma l'appuntamento poi si sposta a Montreale poi, vero? Il 3 settembre se non vado errato. Assolutamente, il nostro punto di riferimento annuale è il 2 di settembre a Grizzo di Montreale Valcellina con la 5ª giornata della solidarietà, e lì ce ne sarà veramente per tutti e per tutti. Eccolo qua il grande Michi Biasion che ci ha salutato, grazie di nuovo, grazie. Non poteva mancare qui da Aviano Michi Biasion. Beh, è bellissimo che si riescano ad abbinare le macchine e i motori a delle manifestazioni di solidarietà, di beneficenza, quindi anche se impegnatissimo in 100.000 attività era giusto venire almeno oggi a salutare e a fare i complimenti ai ragazzi per questa iniziativa. Michi, io porto un ringraziamento da parte di tutto lo staff e speriamo ancora di vederti in auto. Sicuramente, poi guarda, vedo che la manifestazione qui è la prima edizione, però c'è già molta gente, molto sentita, quindi sono sicuro che sarà un trampolino di lancio. Di nuovo grazie, arrivederci. Grazie a voi. Muoviti, Marco. Chi è? Ciao! Sei il papà della 15enne in realtà che ha guidato. Sono il papà dell'Alessia, 15 anni. Io ho guidato la macchina e lei guidava, lei girava il volante. No! Perché ho le gambe giù! E quella di là invece chi è che è salita? La sorella, la figlia, e lì come li porto io. Ok. Allora, stiamo cercando. Intanto ho visto un nuovo attrezzo. Naturalmente nel paddock di Motorsla Aviano non poteva mancare che Aurelio Roveredo. Manca Michele che poi è il presidente di Pordenone di SLA, ma credo che ha mandato la persona forse al di sopra di lui. No. Sì, prima cosa porto il saluto di Michele Roveredo, il presidente dell'ASLA, che è impegnato in altre cose, e io sono rimasto contento proprio di partecipare a questo evento. Questo evento è importantissimo soprattutto per una causa nobile come la SLA, che è una malattia neurodegenerativa progressiva. Un malato di SLA attualmente non ha scampo. Comunque il nostro impegno, la nostra volontà è di cercare con la raccolta fondi di cercare di far conoscere questa malattia, anzi tramite le corse di Michele che sta girando tutta l'Italia per far conoscere, diciamo che dal 2009 ad oggi sono cresciute le informazioni e vediamo, anche se i casi sono aumentati, ma vediamo molto interesse contro questa malattia. Allora speriamo che con l'affronto, la ricerca, con la fatica che si sta facendo, però ci sono anche delle buone novità e speriamo che nel tempo venga risolta un po' questo problema di malattia che per il momento non c'è scampo, insomma. Parlando di solidarietà in questa manifestazione, uno dei consiglieri nazionali, Primo Fassetta. Primo Fassetta, sì. Niente, questa iniziativa è nata anni fa per la solidarietà dei vari, tutti i gruppi che hanno bisogno di raccolta fondi per la ricerca e tutto quello che ci va dietro. E sono stati veramente bravi questi ragazzi a mettere in piedi questa manifestazione ex nova che viene svolta qui a Pordenone, ad Aviano, scusate. Perciò io ringrazio veramente tutti questi giovani, tutti chi ha dato una mano e tutti gli sponsor, perché abbiamo bisogno per poter andare avanti sia per la ricerca sia per mantenere la fisioterapia, tutte certe iniziative, dargli una mano a tutte le patologie. Abbiamo bisogno di raccolta fondi, perché più di quello non ne abbiamo e abbiamo bisogno di tanti soldi. Grazie. Un saluto e si manderà un aiuto. Niente, volevo ringraziare già da subito
ancora Jonathan! Guardate che roba, oh! Giustamente è un momento particolare, è acceso in una speciale. Ti ho detto, potresti guadagnare talmente tanti soldi a fare Statman che è incredibile. Lui può passare dappertutto. Non poteva mancare l'appuntamento Andrea Zanussi, che non è mancato. Andrea, cosa ti sembra la giornata di oggi? Beh, molto simpatica, poi quando c'è un fine così importante ovviamente si sta più volentieri. Ho ritrovato degli amici che non vedevo da tanto tempo, mi si è avvicinato un ragazzo, mi ha detto ero alle elementari con te, per cui tu hai trovato anche amici? Ho trovato anche amici delle elementari, una gran gioia, un gran piacere. Aviano è sempre terra di ricordi per te? È sempre terra di ricordi, sia bassi che alti sopra il Piancavallo. Io ero piccolo, mi ricordo che venivo di corda. Velocissimi. Bene, ti ringrazio e un buon proseguimento. Grazie. Ringraziamo ancora Fabio che sta... Com'è allora? Bellissima, bellissima. Ma bellissimo cosa si intende? Ricordiamo domani... È emozionante, adrenalinico. Grande spettacolo. Ma è la prima volta che fai questo? Sì. Più o meno finché abbiamo voglia di... Beh, qui poteva mancare una delle colonne dei motori del mondo, non d'Italia. Graziano Rossi. Una delle colonne dei motori del mondo mi piace, adesso lo dico a Valentino che l'ho già detto una volta però che dipende un pochino più da lui che da me. Senti le sensazioni di questa manifestazione? Sì, è divertente, molto divertente, c'è un sacco di gente e c'è molte macchine, poi diversi piloti bravi, ho visto anche Miki Biesion e poi aiutami. C'era Mico, Andrea Zanussi. Ecco, non mi veniva, Andrea Zanussi, quindi c'è insomma dei piloti di tutto rilievo. Ma a casa Rossi, quando spegnete i motori? Questa mi viene così, ma te la devo proprio dire. Guarda, assolutamente hai ragione tu, di rado perché ci piace molto il rally, ci piace molto fare i traversi, sia con le macchine che con le moto. E quindi alla fine i motori ancora, poi hai visto, Valentino non ha intenzione di spegnerli fino a quando nessuno lo sa, fino a quando non si sa, e quindi a Casa Rossi che vadano pure i motori, basterà comprare ancora un po' di benzina e di gasolio, ne abbiamo comprato già tanto. Per l'elettrico rimandiamo? Per l'elettrico non ci avevo pensato, però ti devo dire una cosa, un mio amico ha organizzato di farmi provare una moto elettrica, no? 2 anni fa al ranch. Ho fatto un volo che sono stato con una spalla ingessata per 3 mesi, la moto elettrica con me ha chiuso completamente. Non ti dà la sensazione? Non lo so, no, pesa, la moto elettrica pesa, perché dicono che in effetti i motori sono già molto veloci, però per avere la stessa velocità devi portarti dietro il 30% di peso in più. Con le moto da fuoristrada quello fa una grande differenza, si va per terra. Ho capito. Se lo dici te ti credo. Sì. Ascolta, apporta i saluti a Valentino da parte di tutta l'organizzazione, mi hanno chiesto di dirti questo, io te lo ribadisco. Io senz'altro, appena lo vedo assolutamente sì, quindi sicuramente entro l'anno. Benissimo, grazie ancora, ciao Graziano. Grazie. Tu sei il pilota? Sì. E cosa mi puoi dire? Che ci stiamo divertendo da morire, cerchiamo di far divertire la gente e ce la mettiamo tutta. Per poco si può fare qui perché è abbastanza stretto per tutti, però è divertente. Grazie.